Ciao a tutti amici dell'Ariete, benvenuti e bentornati. Io sono Ilaria e su questo canale parlerò di tarocchi, metafisica, spiritualità e quant'altro possa essere d'aiuto ad ognuno di noi per il proprio percorso di crescita personale e spirituale. Bene? Mostrami, Ariete, tendenze energetiche predestinate per il mese di aprile 2025. Ok, abbiamo la carta del sole, amici dell'Ariete. Di solito quando c'è il sole si parla di abbondanza, di prosperità, di crescita, chiarezza mentale. Andiamo a vedere un attimino di che cosa si tratta nello specifico con i tarocchi. Vi ricordo che le letture sono per un collettivo, potrebbe non risuonare tutto. Se per caso non risuonasse nulla o voleste completare il messaggio, potete ascoltare l'ascendente o il segno lunare. E per capire come unire questi oroscopi ho pubblicato una guida e la trovate sotto nella descrizione. Sempre nella descrizione, ragazzi, trovate anche il mio indirizzo email nel caso vogliate contattarmi per una consulenza personalizzata e in più ci sono anche i link ai corsi gratuiti presenti sul canale, ognuno ha la propria playlist, uno è un corso base di metafisica sui chakra e l'altro un corso base di tarocchi intuitivi e poi c'è anche il link al video delle tarot pratiche che partiranno a fine marzo e che sono delle giornate dei pomeriggi di incontro per imparare a leggere i tarocchi. Bene, andiamo a vedere le energie. Ok, partiamo con un carro, come se ci fosse un po' di titubanza nel procedere in qualche situazione. La regina di spade, 7 di spade, re di spade, 6 di spade, alla faccia della chiarezza mentale del sole, ragazzi. Queste ultime 4 carte sono solo spade. 5 di bastoni, temperanza e 2 di coppe. Molto bene, si termina molto bene, direi. Allora, adesso andiamo a vedere carta per carta, così capiamo un po' qual è l'energia del mese, che diciamo che ci potrebbero essere dei messaggi un po' così, sciolti tra di loro, senza un nesso l'uno con l'altro. E poi andiamo a vedere l'amore, il lavoro, l'economia, insomma un po' tutti i settori. Allora, come vi ho anticipato con questo carro al contrario, ci potrebbe essere un'indecisione nel muoversi, nel prendere una direzione, può anche essere nel fare un viaggio. Ho visto una torre lì. Torre 3 di spade. Datemi una carta per il 3. Otto di spade, datemi una carta per la torre. 9 di spade, asso di coppe, asso di bastoni, 6 di pentacoli e 5 di bastoni. Credo che ci sia come una delusione qui, ragazzi. Per qualcuno c'è già stata, per qualcun altro potrebbe esserci a inizio mese. Andiamo avanti, vediamo la regina di spade. Papa, re di spade nuovamente, 2 di pentacoli e asso di spade. Tante spade, devo dire che è una questione di tipo mentale probabilmente quella che affronterete, diciamo il tema principale sarà la vostra mente in questo aprile. Abbiamo anche quest'otto di spade, 9 che parlano di una mentalità un po' pessimista, qualcuno che si preoccupa, potrebbero riaffiorare delle ansie, delle preoccupazioni, dei temi legati al passato e qualcuno è come se pensaste di non avere via d'uscita, di non poter fare diversamente rispetto a come vi dice il carro, insomma, per quello che non sapete se fare qualche cosa o se
iniziare qualche cosa, se andare in una certa direzione piuttosto che in un'altra, perché è come se aveste solo la visuale di una delle due strade, l'altra non si vede bene. Però normalmente si ha sempre una scelta, il punto è che non la si vede. Vi ricordo che l'otto di spade è rappresentato da una fanciulla bendata, come se non si vedesse un altro tipo di possibilità di realtà. Andiamo a vedere il sette di spade. Fante di pentacoli. Fante di pentacoli, 5 di pentacoli e 9 di pentacoli. Una carta per il fante. Regina di coppe. Sette di spade di solito, ragazzi, parla di qualche bugia, di qualche mezza verità. È come se fosse un tema mentale che vi mantiene legati a una certa situazione. Il vostro modo di pensare fa sì che voi vi sentiate legati o in dovere verso qualcuno o legati a qualcuno. Per qualcuno di voi ci potrebbe essere un matrimonio, qualche tipo di contratto con questa persona. Potrebbe anche essere un contratto di anime, per capirci, perché quando c'è il Papa si parla anche di voti in vite passate. Quindi può essere un contratto di anime. La situazione non è delle migliori, ma diciamo che quello che un po' vedo è che la sfida sarà per voi passare da una mentalità un po' pessimista a qualche cosa di più ottimista. Qui si passa da un essere dipendenti dalle scelte dell'altro, dalla disponibilità dell'altro, da quello che potrebbe essere l'economia dell'altro, si passa ad essere indipendenti, da una regina di spade al contrario, che non sa bene dove andare, che non ha una, come dire, un punto di riferimento, si diventa re, perché le carte io le ho estratte in questo senso, no? Quindi è come se fosse un'evoluzione. Il re di spade è uno di quei personaggi che pianifica tutto nei minimi dettagli, non si lascia scappare niente. E che è come se tenete presente che sette di spade è la carta della furbizia, di qualcuno che è furbo, è come se vi faceste furbi in un certo senso. Ed è da lì che mi spiego poi il sole. È come se arrivasse la chiarezza mentale, il dire no, ok, basta con questi conflitti che possono essere esterni o interni, rompere gli schemi di pensiero del passato e iniziare un nuovo modo di comportarsi. Mi viene da dire un nuovo modo di darsi con più parsimonia, dare l'aiuto che gli altri vi chiedono, l'attenzione, il tempo, quello che gli altri vi chiedono, ma dare nel giusto. E invece, cioè dare il giusto. Invece con questa regina di spade sento che si fa un po' fatica, probabilmente anche questo papa potrebbe rappresentare una guida, anche qui abbiamo un re di spade, no? Qualcuno che vi aiuta a capire, a fare chiarezza mentale, che vi aiuta a capire come cercare. Che interessante, ragazzi, qua abbiamo un 2 di pentacoli che è la carta del giocoliere, che è qualcuno che cerca di tenere in piedi due o più situazioni o comunque come se si cercasse in un certo senso l'equilibrio e qui arriva il punto di incontro, il punto fermo, il centro. Quindi è una lettura evolutiva, secondo me, che vi dà parecchia sicurezza a livello personale. Andiamo a vedere il re di spade. 4 di coppe e 2 di spade. Sì, sì, ma si inizia ad avere un occhio diverso per quello che riguarda la realtà. Qui abbiamo anche un 6 di spade, probabilmente qualcuno inizierà anche a lavorare la propria forma mentis, cioè come si pensa. Tutto questo 9 e 8 di spade e dov'era è la regina di spade al contrario e la mentalità di carenza che anche ci indica il 5 di pentacoli, qua è come se iniziasse a essere lasciate indietro. Di solito il 6 di spade parla di qualcuno che si sposta verso territori più tranquilli, che possono essere i territori mentali o i territori fisici. Abbiamo un fante di coppe
è un re di denari, infatti è come allontanarsi da quello che io ho imparato durante l'infanzia per diventare padrone di me stesso, padrone della mia economia, ok? Sapete che cosa mi viene in mente? È come se foste cresciuti, visto che adesso vi ho detto economia, c'è come un qualche tipo di mentalità sul o non merito o il non merito può essere non merito amore, non merito attenzione, non merito soldi, non merito un buon lavoro, non merito in generale, no? Che comunque è un disequilibrio del primo chakra. Vi rimando alla playlist degli abbonati, io parlo di tutte queste cose in modo molto più specifico lì. Comunque è come se iniziaste a diventare padroni anche del modo di pensare, tutti questi pensieri che avete, ok? Queste qui sono carte che portano giù a livello energetico. È come se qui venissero fuori delle cose e vi rendeste conto di che cosa rifiutavate, di che cosa non volevate vedere, di quale tipo di dinamica di comportamento ehm, probabilmente qualcuno l'ha assorbita e non era consapevole. È come se questo mese vi desse la possibilità di essere consapevoli. Infatti poi qui abbiamo anche la temperanza. Temperanza è una carta di guarigione. Adesso andiamo a vedere un attimo il 5 di bastoni, poi ci arriviamo alla temperanza. Wow, mondo. Mondo, mago e 8 di coppe, quindi qui ragazzi c'è un movimento verso la ricerca di qualche cosa di più alto. Se per caso fosse un mese con delle discussioni con il o la partner, ipotesi, o magari con dei colleghi di lavoro, sento che cambiando la vostra attitudine, cambiando questo modo di pensare, il vostro modo di porvi agli altri, di dare, ma dare il giusto, come vi dicevo prima, invece di dare troppo, prendere, cioè dire anche qualche sano no, quando vi chiedono aiuto, no, guarda, adesso non posso perché ho da fare, no, guarda, non ho tempo, sentirsi liberi di dire no, non ho voglia, non voglio stare qui tranquillo, ho bisogno di riposare, ho bisogno di recuperare, non ho voglia di darti una mano, senza necessariamente sentirsi in colpa. Questo è un po'. E qui farete questo tipo di lavoro di trasformazione. Andiamo a vedere la temperanza. Wow, temperanza nuovamente, ruota della fortuna e 9 di bastoni. Quindi qui ragazzi c'è una reale guarigione, c'è un cambio anche per qualcuno. Vi dirò, potrebbe essere un cambio karmico, anche perché adesso c'è, mi pare, Nettuno che entra in Ariete, quindi c'è come proprio un cambio di paradigma abbastanza a 360 gradi, anche perché avete la ruota della fortuna, si va verso un equilibrio, verso la chiarezza mentale. Vi sento più sereni a fine mese. Probabilmente l'inizio del mese è un po' dedicato al rivedere certi modi di pensare, certi modi di comportarsi, anche rivalutare certe persone, mi verrebbe da dire, però principalmente cambiando il modo di pensare, cambierete il modo di agire, di conseguenza cambierà la realtà intorno a voi. Andiamo a vedere questo 2 di coppe. 10 di bastoni, cavaliere di bastoni e 4 di pentacoli. Sì, c'è un nuovo inizio, ragazzi, una nuova stabilità. Quasi definiscono i propri confini, i propri limiti, i propri paletti e ci si disfa con questo 10 di bastoni delle aspettative degli altri, di tutti questi pensieri, qui ci potrebbe anche essere un tema a livello di credenze limitanti con il sacrificio. Se io mi sacrifico per gli altri, merito amore. Questa potrebbe essere una credenza limitante che avete. Ripeto, le credenze limitanti non sono qualcosa che noi pensiamo a livello conscio, ma è una forma mentis, un programma che noi abbiamo introiettato durante l'infanzia, che non siamo consapevoli di avere, ma che comunque creano un tipo di vibrazione energetica. Creando questa vibrazione energetica è come se noi ci sintonizzassimo su questa stessa vibrazione e automaticamente attiriamo le cose, o meglio, vediamo le cose che sono sintonizzate sulla nostra stessa frequenza. Quindi se io ho una credenza di base tipo io non merito amore, ok? Quella è la vibrazione che io emano e quindi le persone che attiro mi rispecchieranno questa mia credenza. È come se me la facessero vedere, se io la riconosco la posso cambiare. Ok, andiamo a vedere settore per settore. Partiamo dal lavoro.
Allora, devo dire ragazzi che per qualcuno ci potrebbe essere un movimento in meglio, mi viene da dire, potrebbe... allora, se siete senza lavoro, sì, potrebbe arrivare qualcosa di interessante. Credo che sia anche un po' fuori da quello che fate normalmente o da quello con cui vi identificate normalmente a livello lavorativo. Noi non siamo il lavoro che facciamo, ma il lavoro è più un'esperienza. Però ho come la sensazione che sì, potrebbe effettivamente esserci qualche tipo di accordo, magari potrebbe essere un lavoro stagionale, potrebbe essere un lavoro che parte nel secondo semestre del 2025. È come se aprile fosse un momento per spargere la voce, per proiettare, per iniziare, per muoversi e stringere accordi. Sinceramente non vedo ancora contratti, però secondo me arriveranno. Cioè, vi dirò, sento un'energia pulita per il lavoro. Anche qui è come se si andasse verso qualcosa di più solido, di più bello, di più solare. Qui avete il sole. Se siete dipendenti, allora qui potrebbe esserci una proposta di seguire un progetto da soli, potrebbe esserci una proposta di trasferimento anche per voi. Per qualcuno si tratta della proposta di lasciar perdere un progetto per la serie Boom, basta, questo progetto è esausto, quello che ha dato non si può ottenere di più, passiamo ad altro e da lì c'è questo cambio di ruolo da parte vostra. Per quello che riguarda gli autonomi, devo dirvi che secondo me anche per voi cambierà un po' il panorama. Potrebbero esserci nuovi clienti e lasciare andare vecchi clienti, piuttosto che nuovi fornitori e lasciare andare vecchi fornitori. C'è come un cambio, sì. Parliamo di denaro, ragazzi. Allora, qua devo dire, soprattutto se siete investitori, se avete del denaro investito, se avete fatto investimenti, diciamo così, potrebbero portare dei frutti nel mese di aprile. Ehm, Ho anche l'idea che potrebbero esserci delle spese per dei viaggi, più che tutto perché ho l'idea che se avete organizzato un viaggio potrebbe essere posticipato, potrebbe in qualche modo esserci, non lo so, l'esigenza di cambiare destinazione piuttosto che cambiare le date. Quindi vi consiglio di prenotare i pacchetti con l'assicurazione, che mi pare costi 30-35 euro in più, in modo da non dover pagare spese extra nel caso dobbiate cancellare o posticipare. Diciamo che siete in un momento di relativa abbondanza che vi permette di pianificare qualche cosa di godereccio per voi, che può essere il viaggio, può essere andare a una mostra, può essere come organizzare una giornata speciale, come l'idea, potrebbe anche essere il corso che è da tanto che rimandate. Ho la sensazione che il potere economico che avrete nel mese di aprile vi permetterà di nutrirvi, vi permetterà di fare qualche cosa che tanto che volete fare e che fino adesso non siete riusciti a fare. Parliamo di relazioni romantiche. Allora, se siete single, ragazzi, potrebbero esserci degli incontri molto interessanti. Il punto è che, come dire, non solo interessanti. Niente che vi faccia eh, palpitare il cuore, non perché l'incontro non valga la pena, ma perché siete in una fase talmente negativa, talmente contratta, talmente bassa di vibrazioni
che è come se non vi fidaste di voi stessi e del mondo in generale. Perlomeno questa è la sensazione che ho a inizio mese. Facendo tutto quel lavoro di cui parlavamo prima, di chiarezza mentale, di vedere le bugie che vi siete raccontate, piuttosto che di uscire da una situazione, il cambio di mentalità che andrete a fare durante perlomeno la prima metà di aprile, vi darà la possibilità di aprirvi in modo diverso a questa persona che potreste conoscere. Tant'è che alla fine della lettura c'è un 2 di coppe, quindi ci potrebbe proprio essere un incontro romantico o l'inizio di una relazione. Il 2 di coppe è la carta del fidanzamento per eccellenza, ok? Quindi c'è da ben sperare, ma pulite un po' la testa, siete un po' troppo negativi e lavorate sulle credenze del io merito. Poi ripeto, per chi volesse approfondire può abbonarsi al canale o scrivermi una mail e io poi vi spiego come lavora, come funziona tutto il lavoro delle credenze limitanti che propongo. Per chi fosse in una relazione, allora ragazzi, secondo me qua c'è da parlar chiaro. C'è tanta confusione nella vostra testa e voi avete bisogno come di dati certi per schiarirvi le idee, per vederci chiaro, appunto, per togliere un po' di nebbia. La nebbia che c'è in realtà è vostra, non dipende dalla relazione. Di solito il partner è uno specchio, ci fa vedere quello che noi non abbiamo elaborato dentro di noi. E qui vi dico, una volta che voi lavorerete sul vostro modo di pensare, anche qui potrebbero, perché avete bisogno di mettere dei paletti. Allora, se voi siete persone che sono troppo flessibili o non hanno le idee chiare su come vogliono una relazione, ipotesi, potrebbero tendere a dare troppo. Per quello che vi dico, dovete imparare un attimino a dare il giusto, a creare i vostri paletti, a sentirvi anche liberi di dire no, senti, non ho voglia di accompagnarti, senza paura di essere rifiutati o di essere abbandonati. E questo in realtà rinforzerà voi stessi e di conseguenza la relazione. Io sento che troverete dei punti di incontro magnifici, potreste organizzare dei viaggi, per qualcuno potrebbe anche entrare il tema bambini, non per molti, sinceramente, però per qualcuno effettivamente sì. Se siete in una relazione da diverso tempo, guardate, se di nuovo ho girato il 2 di coppe. Scusate, se siete in una relazione particolare, extra, non ben definita, chiamatela come vi pare, diciamo non convenzionale, allora, a fine mese andrà meglio, però durante il mese è come se voi aveste delle pretese per il vostro modo di vedere le cose, che è un modo che ha bisogno di essere guarito qui, perché siete in modalità 8 e 9 di spade, quindi il vedere nero, il vedere la modalità vittima, le ansie, le preoccupazioni, il senso di sacrificio. C'è un'altra credenza limitante che dice devo sacrificarmi per gli altri per essere amato, o devo sacrificare il mio tempo per essere amato, cose di questo genere. Quindi lavorate su quello che credete, perché vi renderete conto che sono credenze che non servono. Creano delle lotte interne, il 5 di spade, il 5 di bastoni ce l'avete 2 volte, è ripetuto. Ci sono come queste lotte che fondamentalmente sono questioni di principio per dettagli che non servono. Quindi chiedetevi perché per me è importante avere ragione su quella cosa lì, perché io penso questo. Vi dico, arriverà una chiarezza mentale anche nelle coppie extra, ma soprattutto una chiarezza verbale, cioè una volta che voi avrete chiarezza mentale sarete in grado di comunicare quelli che sono i vostri paletti, i vostri limiti, quello che siete disposti a dare o a fare e quello che no. Di conseguenza, anche in quel caso lì sento che troverete nuovi punti di incontro e questo per tutti e tre i gruppi riaccenderà di parecchio la passione. Vabbè, per il primo no, perché state conoscendo la persona, però per quelli che sono in coppia e quelli che hanno una relazione, diciamo, non convenzionale, questo movimento di questo mese riaccenderà la passione tra di voi. Quindi è un bel momento in realtà, trasformativo mi verrebbe da dire.
Infatti, se andiamo a vedere il vostro stato psicoemotivo, è come più leggero alla fine del mese, come se arrivaste a comprendere finalmente qualche cosa e a prendere un ruolo più definito. A me colpisce sempre la ruota della fortuna con il 9 di bastoni. Qui si tratta di cambiare i vostri limiti, fondamentalmente, ok? Alzare l'asticella. No, questo non mi va più bene. Ma fino a ieri era una cosa, da adesso in avanti ho cambiato idea. Il mio nuovo limite è questo. Non sono più disposto a, non me la sento più di. Per quello che riguarda la famiglia, allora qua c'è un po' una nota dolente, ragazzi. Secondo me c'è qualcuno che vi sta, come vi posso dire, agganciando, tirando, o con la scusa dei figli, o vi sta dando come delle false promesse, o vi sta... c'è come qualcuno in ambiente familiare, e per familiare intendo sia quello di sangue che quello di anime, quindi colleghi, amici, vicini di casa, insomma, le persone che vi stanno intorno. Lì c'è qualche cosa un po' da ridefinire, mi viene da dire. È come se dovessi iniziare anche lì a pensare in modo più indipendente, senza pensare cosa penseranno gli altri, senza pensare devo esserci per i vicini perché c'hanno bisogno, per mantenere le regole del buon vicino. Se non c'ho voglia, non c'ho voglia, ragazzi. Ci può stare. E soprattutto una cosa che vi posso dire è fidatevi del fatto che l'altro ha la capacità di capire e di prendere un vostro no. Perché anche quello è importante. La fiducia negli altri non è mi fido sul fatto che mi dica la verità, ma è mi fido del fatto che mi possa capire. Ho fiducia di questa persona che possa capire il mio no, senza arrabbiarsi, senza vendicarsi, via dicendo. Beh, tutto sommato un buon mese, ragazzi, dai, alla fine c'è il sole e finirà il periodo con le idee molto più chiare. Devo dire che il sole è anche una carta, siccome qui avete 2 volte la temperanza, sento che è come se vi avvicinaste di più alla vostra essenza più profonda con questa carta. Ok, andiamo a vedere un koan e poi una fatina. Guarda e vedi con i tuoi occhi. Se esiti non coglierai mai il bersaglio. Fatevi voi le vostre idee e agite. Non aspettate gli altri, non fatevi manipolare dagli altri, non fatevi mettere in testa idee che non sono vostre. Sapete, succede quando vi fanno le domande retoriche. Vero che è così? Allora non limitatevi a rispondere sì o no, ma date una risposta articolata dopo che l'avete pensata. Cioè, non rispondete proprio sì o no. Iniziate la frase di risposta con io penso che. È vero che è così, ma io penso che... e date la vostra risposta. Una fatina. Guarda in un libro. Questa carta vi invita a cercare in un libro le risposte alle domande che voi avete. Potrebbero essere dei tarocchi, degli oracoli, nel senso cercate in qualche cosa di scritto, oppure c'è anche una tecnica che è un po' un gioco, però è interessante perché vi dice di prendere un libro qualsiasi, aprirlo in una pagina qualsiasi e puntare un punto all'interno del libro di una pagina qualsiasi e di leggere in quella zona lì. Normalmente lì uno può trovare la risposta alla domanda che sta cercando. Chiaro, molte volte deve essere interpretata, però voglio dire, la tecnica è quella. Amici dell'Ariete, spero che la lettura, insomma, vi sia stata utile, che abbiate trovato spunti interessanti di riflessione. Fatemelo comunque sapere nei commenti, che a me piace sempre leggerli. Per quello che riguarda, cioè se volete sostenere il canale potete mettere like, iscrivervi, condividere il video, anche questo a me serve tantissimo. Se volete iniziare un percorso di crescita con me basato sulle credenze limitanti, mi potete scrivere via mail, è un lavoro personale, cucito specificatamente sulle esigenze del cliente.
io poi vi mando comunque la lettera di presentazione dove vi spiego come funziona. Diversamente potete anche abbonarvi al canale, anche lì tratto temi riguardanti le credenze limitanti, il modo di pensare, l'elaborazione dei traumi, la metafisica, l'astrale, insomma date un'occhiata ai titoli dei video, entrate nelle playlist di colore lilla e lì li vedete tutti perché sono pubblici, quelli si vedono. Bene, io vi ringrazio di essere stati qui con me, vi mando un abbraccio e ci vediamo nei prossimi video. Ciao ciao!